15 milioni di euro, questo è il tesoretto di cui potrà disporre il Comune di Este, che ha vinto un bando ministeriale per riqualificare il patrimonio di edilizia residenziale pubblica. Un progetto realizzato dal Comune e dall'Ater e scelto tra i tanti dalla Regione Veneto. Così rifaremo l'ex Palazzetto dello Sport, rifaremo l'ex Scuola Sacro Cuore e anche l'ex Stazione delle Corriere, ma soprattutto 2 milioni di euro per l'abbattimento delle barriere architettoniche ed anche quasi 200 alloggi popolari risistemati, e nelle frazioni recupereremo le vecchie scuole in disuso per alloggi per le giovani coppie che vogliono mettere su famiglia. Considerate che a questo si aggiunge un progetto che tocca, diciamo, indirettamente anche questi territori, che è quello della strada regionale 10. Già abbiamo finanziato il 65, con 65 milioni di euro i primi 7-8 chilometri fino a Carceri. Qui a Este noi andiamo avanti con l'operazione dell'ospedale di comunità, questo è poco ma sicuro. Con le risorse del PNRR l'US 6 porterà di nuovo un ospedale di comunità, verrà chiamato proprio Casa della Salute per gli anziani e le persone più fragili. Riporteremo il centro prelievi, riporteremo una zona riqualificata per gli ambulatori dei servizi sociosanitari ed anche riporteremo ambulatori per la medicina di base, cioè per i medici, per i nostri medici di base. È importante riportare vicino e al centro della città i servizi sociosanitari.